confini della storia con Angelo Floramo, un podcast di Banca 360 FVG. L'immaginario collettivo si nutre di una serie di figure, di suggestioni, di spiriti che pervadono la quotidianità. È come se ci fosse la consapevolezza da parte dei nostri antenati, dei nostri antecessori, che la nostra esperienza di vita non si ferma a ciò che riusciamo a capire, a comprendere, a vedere, a toccare, ma esiste un mondo misterioso dentro il quale noi siamo immersi e di cui ogni tanto abbiamo contezza. Quello è un tempo, il mondo antico, in cui l'anno viene scandito dal ciclo agrario, le grandi stagioni, i 4 momenti fondamentali, quatuor tempora li chiamava la Chiesa, i solstizi, gli equinozi, l'alternanza tra il buio e la luce, tra il freddo e il gelo dell'inverno e la rinascita della primavera, le costellazioni che scivolano silenziose sopra le comunità di villaggio durante la notte e nello stesso tempo le forze misteriose che fanno nascere per esempio l'acqua dalle polle sorgive oppure le sorgenti stesse che sono in grado di far sgorgare la vita da quella che apparentemente sembra la morte. La necessità di spiegarsi alcuni fenomeni che potrebbero apparire come difficili da comprendere, una grandinata improvvisa, un terremoto, il vitello che muore, il bambino che smette di respirare dentro la culla. Come si può riuscire a organizzare questa indicibile meraviglia e questo indicibile stupore nei confronti del mondo, popolandolo di figure mitologiche di cui la cultura friulana, come buona parte delle culture di questo mondo, è popolata. Moltissime sono le figure, sono interessantissime, sono ricche di suggestioni che vengono da molto lontano, probabilmente afferenti a miti, a culti, a rituali di religioni portate da popolazioni precristiane, quelle che in termini impropri noi continuiamo pervicacemente a chiamare pagane, e che popolavano il mondo appunto di forze misteriose che assumevano caratteristiche spesso mostruose oppure antropomorfe. Proviamo a incontrarne alcune. Sicuramente spaventoso era il Venkul, che trova in un suo essere gemello, e cioè nel Tjaltjut, un'ulteriore componente drammatica e terrificante. Chi sono Venkul e Tjaltjut? Sono dei incubi. Incubo deriva proprio dal latino incubare. Sono esseri che durante la notte, se malauguratamente ci si lascia prendere dal sonno in una posizione supina, si arrampicano piano sulle coperte e si posizionano sul petto di chi sta dormendo, togliendogli il respiro, comprimendo la respirazione e cibandosi proprio della forza vitale, dell'energia vitale. Vengono descritti come esseri molto pelosi, deformi, dalle dita delle mani molto lunghe, noi potremmo dire quasi da una configurazione scimmiesca, la faccia è orripilante e generano incubi. Essendo dei incubi, generano incubi, un sonno agitato, popolato da spettri e da fantasmi che tormentano, che impediscono di riposare adeguatamente, e da cui ci si sveglia senza respiro, completamente grondanti di sudore, in una sensazione di smarrimento totale, chiaramente immaginiamolo, avvolti dalle tenebre, in un mondo in cui non è bastante fare un click per accendere la luce, ma è necessario raggiungere quantomeno il comodino, accendere la lampada e cercare di fugare tutto ciò che le tenebre possono nascondere. E non è detto che la luce possa rassicurare l'anima, perché la parte rimasta in ombra nella casa è ancora, in questa dimensione, sussurrante e crepitante di presenze misteriose che possono raggelare il sangue e mettere molta paura. Non da meno è la figura del Guriut, questo
viene dalla Carnia profonda. C'è una testimonianza raccolta da Valentino Osterman, il grande etnografo, forse il primo grande etnografo della cultura friulana, che racconta di una donna carnica che sta preparando la pasta per fare i chiarsons, interessante, nella Ioiba Possignaria, cioè nel giovedì che segue l'accensione rituale dei fuochi epifanici, Ioiba Possignaria, giovedì post Ignem, e mentre fa la pasta per i chiarsons, quindi cibo rituale, ecco che dalla foresta arrivano i guriuz, che vengono presentati come il popolo piccolo, esseri molto piccoli ma anche maligni, e lei riesce a beccarne uno, a coprire con un setaccio della farina uno di questi esseri e imprigionarlo. È interessante perché il setaccio della farina ha una valenza simbolica molto forte, viene spesso evocato nelle pratiche magiche nei faldoni della Santa Inquisizione. E lei dialoga con il Guriut, gli dice chi sei, e il Guriut risponde con una tiritera, con una filastrocca difficilmente comprensibile, o soyat e bisat, e poi va avanti. In realtà testimonia il fatto che lui è antichissimo, che appartiene ad un popolo la cui vita si misura non nel semplice spazio della vita umana, ma nelle generazioni, probabilmente nei millenni. E gli antropologi hanno definito che probabilmente le figure dei Guriuz, e questa è una definizione spaventosa e drammatica, erano le anime dei bambini morti senza battesimo, quindi morti senza essere stati battezzati, non per negligenza, ma per impossibilità di farlo sul momento, e che si vendicavano perché condannati all'inferno, questa era la teologia dell'epoca, si vendicavano per non aver ricevuto il battesimo, ritornando in casa, infestando la casa sotto forma di questi esseri piccoli e deformi, che alle volte potevano far morire il vitello, ed era già una tragedia, potevano far arrivare una grandinata improvvisa che distruggeva le pertinenze dell'orto, ed era già una tragedia anche quella, ma per invidia del fratellino, che invece era stato battezzato, spesso lo facevano morire in culla. Come si vede, occorrenze che noi oggi chiameremmo la morte bianca oppure un temporale improvviso diventavano in qualche maniera motivo di una narrazione che aveva a che fare con il prodigioso, con il miracoloso, con il mondo fatato, popolato di sogni da una parte e di incubi dall'altra. Non c'è generazione friulana che non abbia conosciuto, almeno fino a quando la civiltà contadina è esistita, la potenza delle aganes, che nelle vallate del Natisone, per esempio, prendono altri nomi, sono le crivapete, cioè le donne con i talloni storti, inquietante anche già da sola questa immagine. La agane è una fata di acqua, vive in prossimità delle acque dei fiumi, delle polle sorgive, delle acque dei laghi, hanno dei poteri magici potenti, riuscire a sentire il canto delle agane o l'urlo delle agane durante la notte non porta bene alla famiglia, vuol dire che è indice di una morte vicina, di una morte improvvisa, è quasi una sorta di presagio di lutto o di disgrazia per la famiglia. Collegamento interessante con le Banshee delle popolazioni celtiche irlandesi, uguali. Ma queste fate d'acqua molto spesso lavano panni che sono insanguinati. L'immaginario collettivo è sempre truculento. Gli antropologi le raccontano come quelle donne che sono morte di parto, e quindi il lenzuolo insanguinato è il lenzuolo intriso dal sangue del parto stesso, e che quindi hanno lasciato il loro bambino vivo ma sguarnito della protezione della madre, e quindi per tutta l'eternità cantano e gridano il loro dolore, ma fino a che il bambino è piccolo, nottetempo si presentano davanti alla sua culla e lo proteggono da altre forme di male o da altre forme di dolore. È come se in questo strano bilancio tra la vita e la morte, tra il demonio e gli angeli, tra ciò che può portare il bene e ciò che può portare il male, si andasse cercando un motivo di spiegazione o, se vogliamo, anche di consolazione.
Se un bambino che muore senza battesimo diventa un guriut, una madre che si spegne durante il parto può diventare una sorta di spirito tutelare, quello che nelle fiabe noi ravvisiamo come la fata madrina. Chissà quante volte l'abbiamo letto o ne abbiamo avuto contezza, quella fata madrina che si presenta davanti alla culla del bambino e gli canta il destino che avrà. Fata, fatum, vuol dire proprio destino nella lingua latina, alto e basso, competenze che hanno a che vedere con il senso dello stupore e della meraviglia. Ai confini della storia, con Angelo Floramo, un podcast di Banca 360 FVG.